L'estate scorreva felice, tutti insieme. Oh, roba semplice, la spiaggia di mattina, il gelato a metà pomeriggio. Hai mangiato la bomba, la crema, non te puoi fare il bagno. Se la regola era quella classica di sempre, che si può fare il bagno 3 ore dopo aver mangiato, ovviamente io e mia sorella, papà medico, ci potevamo tuffare 2 giorni dopo, l'ultima briciola di pane ingerita. I pianti. E dai mamma, ti prego, ho digerito, se sono tuffati tutti gli altri, dai mamma, ti prego. Quando arriva tuo padre da Roma, decide lui. Pianti disperati sulla spiaggia e poi qualche pallonata alla signora dell'ombrellone di fianco, le frasi classiche ai ragazzini, buco sto pallone, e le famiglie con le teglie di pasta al forno che arrivavano in spiaggia, ma non venivano con gli ombrelloni e le sdraio, arrivavano coi mattoni, con la calce, edificavano in spiaggia, costruivano delle case sul bagnasciuga e noi ore e ore a cercare di gonfiare il materassino che da sempre, per sempre, irrimediabilmente era bucato dall'estate prima e che né mamma, né papà, né io riuscivamo a riparare con le famigerate tip-top che avrebbero dovuto, così recitava sulla scatola la scritta, avrebbero dovuto aderire perfettamente alla perdita d'aria, chiuderla definitivamente. Mai, mai successo. E poi il pomeriggio, maglietta e calzoncini in bicicletta. Al massimo puoi arrivare al passaggio a livello. Ah ma, e dai, tutti gli altri proseguono, vanno avanti. Non mi importa quello che fanno i figli degli altri, tu arrivi al passaggio a livello e torni indietro. Va bene, mamma. E poi di nuovo in spiaggia al tramonto per andare a vedere se nelle barche che rientravano c'era qualche pesce, chiedere ai pescatori che avete preso, insomma, roba semplice, meravigliosa, a pensarci bene.